Otto per Giustina, quattro per Lica e quattro anche per Lide e per Ida. Tre. Tanti bicchieri siano per ciascuna, quante sono le lettere del nome, poiché nessuna ad esse viene, o sono, vieni almeno tu, da me. La nebbia agli erticolli più vicinando sale e sotto il maestrale urla e bianchecce il mar. Ma per le vie del borgo, dal riboller dei tini, va l'asprodor dei vini l'anime a rallegrar. Gira sui ceppi accesi, lo spieto, scoppiettante. Sta il cacciatore fischiando sull'uscio, a rimirar tra le rossastre nubi, stormi di uccelli neri, come le sue pensieri. Nero e spero migrar.